Benvenuti a Lecce, cuore pulsante del Salento. Qui dove il sole bacia la terra e la passione infiamme i cuori, c'è una squadra che non è solo calcio, ma pure essenza di appartenenza. L'Unione Sportiva Lecce. Ogni partita è una battaglia, ogni maia è un simbolo. Non ti fiamo solo per i nostri colori, ma per i nostri radici, per il nostro orgoglio. Perché essere leccesi non è solo una questione geografica, è un sentimento che scorre nelle vene, una promessa di fedeltà. Quando il Lecce scende in campo, non è solo una squadra che gioca, è un popolo intero che si alza in piedi, che urla, che sogna. È la nostra storia, la nostra forza e il nostro riscatto. Sosteniamo il Lecce non solo per vincere, ma per onorare la nostra storia, per costruire il nostro futuro. Perché ogni partita è un'opportunità di dimostrare che siamo fieri, uniti indomabili.